sotto la pioggia allo stadio bolognese, due grandi di fronte, Bologna e Juventus. La solita sorpresa iniziale, Charles è scattato a tempo e mette nel sacco il primo pallone juventino, 1-0 per la Juve. Ma la difesa bianconera tira giù Pascutti, rigore. Pivatelli mette a segno la palla del pareggio, 1-1. Le emozioni aumentano, fallo in area bolognese, rigore. Batte Cervato, Santarelli salva prodigiosamente. In veloce contropiede segna Pascutti, 2-1 per il Bologna. Rabbiosa la reazione bianconera che sembra sterile. Invece su azione in linea Charles mette nel sacco il pallone del pareggio, 2-2. L'emozionante partita lascia molta ansia nell'intervallo. La Juventus apre la ripresa con attacchi decisi. Il Bologna non si fa intimidire, a momenti è tutto sotto ma non fa breccia. Un altro brutto momento per la rete di Santarelli. Immediata la risposta bolognese, fuori di poco. Ancora Santarelli in azione. Nel bruciante serrate finale Pivatelli trova in mischia la palla del gol. Siamo 3-2 e i tifosi cantano che il Bologna è uno squadrone che tremare il mondo fa.